La comunità alloggio per persone con disabilità Ca' delle Crete, gestita dall'Anfas Mestre Onlus, sta ampliando la propria struttura a Quarto d'Altino. L'obiettivo è accrescere l'offerta di posti letto, portandola a 22 rispetto agli attuali 14. Abbiamo assistito all'avanzamento dei lavori dell'ampliamento della comunità delle Crete, dove già abitano numerosi ragazzi, numerose persone con disabilità e che dal prossimo autunno ospiterà altre persone. Una comunità di Anfas che raggruppa le famiglie, un'associazione che raggruppa le famiglie con figli con disabilità, che da decenni lavorano per l'inclusione, l'assistenza e l'aiuto alle famiglie e ai ragazzi. Ampliare Crete significa dare una risposta concreta a quelle che sono le esigenze del dopo di noi nel durante noi. Che cosa significa? Significa che abbiamo la disponibilità di 6 posti di residenzialità e di 2 posti di sollievo per le famiglie che hanno problemi con i loro figli, oppure se per caso succedesse qualcosa a qualche genitore c'è un posto anche di emergenza. Nella comunità alloggio saranno realizzate una sala per le attività culturali e alcuni impianti sportivi. È un'occasione unica per noi vedere che i lavori proseguono in maniera veloce, qualitativamente alta, e soprattutto comincia a prendere corpo l'idea, quella di avere una struttura che è inclusiva e quindi si apre alla cittadinanza. È un luogo che sta a sud del paese, ma è vicino al Boschetto delle Crete e all'interno di un circuito ciclopedonale che sicuramente questo qua agevolerà il rapporto e la simbiosi con la cittadinanza. Anfas Mestre Onlus è presente sul territorio dal 1981. Gestisce, in convenzione col Comune di Venezia, 2 comunità alloggio e un centro diurno per persone disabili gravi, oltre a un gruppo appartamento per individui con disabilità medio-lieve e diversi altri progetti sempre dedicati al tema.